Parlando del grande Pino Balera, il Franco Strobo! Radio Jimmy Network presenta... Presenta... Pomeriggissimo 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 Il pomeriggio giovane di Radio Jimmy Network Tecno Dance House Tribal Arco Pomeriggissimo Pomeriggissimo Con Pino Balera Pomeriggissimo Everybody! Rotti dei bambini! No! I gishin canter a Tecno! Io cerco la morosia No! La voglio romagnola La cerco berginella La cerco campagnola La voglio in esclusiva Che pensi solo a me Sarà la mia morosa Poi diventerà come nella rosa E quando lo fisca al vento Me la stringo forte a caso Vai caro strobo È il momento delle dedichissime Sangue romagnolo Ciao bel bambino Benvenuto su Radio Jimmy Network Pronto? Pronto? Sì è il momento delle dedichissime Le dediche fatte degli ascoltatori E allora bel bambino A chi facciamo un bel saluto? Ciao buono Surt Come? Sta bene la vostra sorella? Ho capito sei vestito con la gonnella Finita la partita tra Svezia Italia Puoi anche toglierla adesso la gonnella Eh sì sì Eh stai facendo la pipì? Eh A domandare sordo Ah ho capito sei diventato sordo Come mai? Sei un fan di Beethoven? Pronto? Magari sei troppo seruma nelle orecchie bel bambino Dai a fartelo togliere dallo torino Hai fatto anche l'arriba a pino Eh mi faccio fare un pino Pronto? Sì è Ciao bel bebè Siamo noi i tuoi DJ preferiti Il pino bolera e il franco strubo Pazzo bambino Tutti mi toccano al fresco tenete eh Ho capito Sei al fresco? Ti hanno messo in galera? Dego? Ti hanno messo in galera bel bambino Così fatto? Hai rubato? No io non ci sono in galera Voi fate andare voi Se vi prendo nelle mani Io vado io in galera perché vi ammazzo Ah c'hai le mani nel c***o Sì è capito Stai facendo una pochettina? Senti non c'ho tempo per perdere Ti stai facendo un trumone bel bambino? No me l'ho fatta sorella a me Oh ho capito Ho capito Ho capito Sei una mammella nel videcco Se ci fai con una tetta in bagno Pronto? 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 Ah bambino non si dicono le parolazze eh Si apre il telefono dicendo chi è Nostronzo Ah scusi un attimo Pronto chi sei? Il milanese? Ti sei manzato da milanese Un po' pesatuzza a quest'ora eh E te vi assembe Come? Come? Ti stai spegnendo bel bambino eh Non si dà sto grosso dispiazzere Noi siamo innamorati di te Capito? E se te vi assembe Senti ma Io non ho ancora capito Se sei laziale O romanista La rimaccia tua Mi sei fatto la bua Dove? Sei delinato Sei delinato eh Come scusi? Sei delinato adesso eh Stai urinando? Contro il muro? Che stai facendo? Stiamo trasmettendo in radio In diretta in questo momento Bel bambino Dove sei? Dove sei? Siamo a Modena A Modena E certo Radio Ziminetro Che sta la sede a Modena Bel bambino La Silvia dove sta? Chi? Re Bibbia? La Silvia dove è? La sedia Perché sei piedi? Quanto tempo è che sei piedi Bambino? La roba da parte Dai che io c'ho da più gente Che mi viene su Pescale Ciao Arrivederci Non ho capito Se sente che ti sta facendo del male? Chiamo la polizia Stop Chiamo la filascia Lo stanno ammazzando Sentivi anche la Muzza Rauch? Brutto Brutto Peruzzi no Non morire adesso Si è morto a Vezbino Porca troia Ti serve una nuova vittima adesso No Puta di coglione